ridici vai ridici quello che mi ha detto no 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 quello che mi ha detto ridici ridici no ridici hai sentito ah già mette ridici ridici mette vai ridici ridici vai vai ridici vai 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 ridici no non sto clippando ridici vai vai ridici vai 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 ancora vai Gianmarco vai è tutta a contraria la denuncia è arriva a te chiamma a te come si chiama vai vai ma vuoi spalacchiezza no mi sono spalacchiezza no mi sono spalacchiezza no mi sono spalacchiezza pesi qua ragazzi dovete segnalare subito rider a questo oriccione ridi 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 no mi sono spalacchiezza lo spalacchiezza no mi sono spalacchiezza Grazie a tutti.